Vabbè, allora intanto benvenuti. Come state? Bene. Carichi? Sì. Io dico sempre, qualcuno mi dà un aggiornamento sulla situazione Twitter? Come siamo messi su Twitter? Terzi. Deve twittare di più. Deve twittare di più, questa è la cosa che deve fare più di tutti. Lo so che adesso amate tutti le stories, poi ne parleremo tantissimo, però questa è la cosa che dovete fare di più. Allora, ok, quindi benvenuti, bellissimo rivedere tanti di voi che ho visto anche l'anno scorso qui. Vi racconto velocemente due cose su di me, poi andrò un po' sulla storia del matchball che tanti probabilmente la conoscono ma tanti no, ma spero che sia di interesse, e poi vi spiegherò tutta una serie di cose che succederanno in questi giorni, quindi se avete domande fatele adesso, ma comunque tutto il mio staff e un grandissimo staff a supporto sarà a disposizione per voi in questi 3 giorni. Allora, io oltre ad aver fondato il Matchball Social Media Day ho lavorato per 18 anni voi dite, ma sembra giovane, no, in realtà non sono giovanissima, quindi in grandi multinazionali, tutte queste aziende qua, in realtà ne mancano pure un paio, fino a decidere a un certo punto di intraprendere il mio percorso imprenditoriale, e questa è la cosa, diciamo, insieme a tutte le altre cose più di successo che ho fatto. Quindi, intanto grazie. Quindi 4 anni di storia, il Matchball inizia nel 2014, inizia per caso, nel senso che Matchball mi contatta e mi dice vuoi organizzare il Matchball Social Media Day a Milano? Io stavo per dire di no, vivevo a Londra, ho detto adesso in un mese, perché mi avevano dato una finestra di un mese, vuoi organizzare un evento così, stavo per dire di no. Poi ho detto vabbè, ci provo, quindi da un tentativo, da un caso, succede questo, succede che 2014, evento di un giorno, gratuito, 150 partecipanti. 2015 facciamo 450 partecipanti, abbiamo dovuto dividere le persone a metà e l'evento diventa naturalmente di 2 giorni perché la location che avevamo scelto non era abbastanza grande per supportare le iscrizioni. Nel 2016 diventa di fatto impresa, quindi noi diventiamo un'impresa di fatto solo nel 2016, quindi solo 2 anni fa, e abbiamo insomma raggiunto un buon fatturato. Questo era come era, lo mostro sempre, l'anno scorso l'ho mostrato, ci tengo a rimostrare anche quest'anno perché è per farvi vedere la crescita dell'evento, quello che era e quello che è oggi, nel senso che io non avevo neanche i fondi, non avevo neanche i soldi per fare i badge, facevo i badge con le spillette e con i post-it che fanno tenerezza, però è così. Quindi c'è stato un grande impegno dietro questo progetto perché poi appunto dal 2016, quando è diventato impresa, nel 2017 ho voluto farlo diventare veramente quello che è stato sempre il mio sogno. Quindi l'anno scorso, nel 2017, per tutti questi anni raggiungo il mio sogno di vedere questo evento diventare l'evento più twittato d'Italia, ecco perché ci tengo a mantenere questo primato. 1170 partecipanti registrati e come sapete insomma un grande successo per chi c'era ed è tornato, per chi è nuovo sicuramente ne ha sentito parlare, anche perché il passaparola quest'anno abbiamo notato che è stato il più grande strumento di marketing rispetto a tutto quello che abbiamo fatto noi. Noi abbiamo fatto anche forse meno da un punto di vista del marketing della comunicazione quest'anno, per tutta una serie di ragioni, però il risultato insomma c'è stato. E quindi andiamo a vedere, vabbè, questi appunto erano un po' i numeri appunto dell'anno scorso. 22.000 tweet sono stati generati in 3 giorni, solo ed esclusivamente dai partecipanti, nel senso che il nostro team l'anno scorso è stato impegnato in tante cose e abbiamo per esempio su Instagram postato a conto ufficiale solo 9 foto. Nonostante questo, tutto questo è stato generato solo dalle persone e solo dai partecipanti, e questo è un po' il valore vero di questo evento, nel senso che è tutto creato e gestito da voi, dalle persone. Questi sono i numeri inediti di quest'anno che vi do. Abbiamo registrato ieri, abbiamo chiuso le vendite del live streaming ieri, chiudendo con 1494 partecipanti. Di live streaming probabilmente erano 80, quindi abbiamo chiuso le vendite sold out a 2 settimane dall'evento perché comunque non volevo diciamo spingermi troppo oltre per evitare di avere persone in piedi. E il fatturato comunque cresce, nel senso che come avete potuto vedere abbiamo anche molti sponsor in più quest'anno, quindi tante aziende che hanno deciso di credere in noi. Ora andiamo un attimo, ecco, questo lo faccio vedere solo per i competitor perché dicono sempre che io dico no, cose non vere, quindi questo è lo screenshot di Eventbrite.
Stiamo crescendo e vogliamo continuare a crescere, quindi abbiamo lanciato, per chi ci ha seguito, non so se avete visto, il nostro shop ufficiale dove si chiama Born to Create, proprio perché siamo innovatori, siamo imprenditori, siamo persone che amano quello che fanno, quindi abbiamo creato dei piccoli sottobrand, oltre a tutto quello che è brandizzato SMDT più DJs, e l'abbiamo lanciato su Spreadshirt, che è comunque una startup famosa a livello mondiale, ma è soltanto un test. Ovviamente l'obiettivo è quello di avere il nostro shop personale, privato, proprietario, però questo è stato, abbiamo fatto una settimana prima dell'evento, quindi se volete dare un'occhiata, però questo per dirvi che siamo costantemente in crescita e abbiamo un sacco di idee che stiamo sviluppando. Poi abbiamo lanciato il crowdfunding di ieri proprio perché abbiamo in testa, ma ovviamente non posso dirlo oggi, un progetto ancora più grande per rendere questo evento ancora più grande e ovviamente ci servono fondi, quindi sarà live il crowdfunding su Facebook in questi giorni e la donazione è a me perché comunque diciamo il progetto non comprende solo SMDT ma ci sono altre cose dietro, ovviamente sarete poi informati, non è questa la sede, però questo per dirvi che il nostro team è costantemente al lavoro, costantemente in crescita, con una grande energia e voglia di fare, che è questo paese, di cui questo paese ha bisogno. Ok, quindi vabbè, io mi occupo anche di consulenza, ho un'agenzia creata a Londra 2 anni fa che diciamo senza sito, senza niente, solo con il passaparola comunque ha generato più di 15 clienti, quindi vabbè. Come abbiamo fatto? Adesso andiamo sulla parte più bella e più interessante, spero per voi. Come abbiamo fatto a raggiungere questi risultati? SMDT non è un'azienda finanziata, quindi tutto nasce da zero e si genera da solo. Come abbiamo fatto? Quest'anno è stato particolarmente chiave il team, nel senso che oltre a queste persone che vedete qui, che sono persone diciamo del mio core team, più una che è del core team ma si è aggiunto all'ultimo, quindi non so se nella slide, ci sono tantissime altre persone che hanno ruotato intorno all'evento per renderlo quello che è oggi. Questo cosa vuol dire? Che ciascuno ha dato una piccola parte, quindi parliamo di questi più altre 13-14 persone minimo, e se vado ad allargare tutti coloro che hanno dato almeno un contributo arriviamo almeno a 50-60 persone. Quando dico contributo che cosa voglio dire? Voglio dire che ci sono state persone che ci hanno portato sponsor, partner, persone che hanno messo a disposizione la propria professionalità perché a un certo punto ci serviva un grafico extra e siamo riusciti a ottenere un grafico extra, nel senso che hanno portato ambassador, che hanno portato, quindi questo per dire che veramente noi abbiamo creato tutto grazie a voi, e a molti di voi, a persone come voi. Quindi questo ho preso 2 frasi per spiegare quello che fondamentalmente voglio dire, ma non mi voglio dilungare troppo. In realtà, anche nonostante il successo dell'anno scorso, ci sono state molte difficoltà dietro a questo evento e rendendolo quello che è oggi. Questo perché? Perché chiaramente quando fai una cosa in Italia che ha successo diventa ancora più difficile, no? Perché noi abbiamo una cultura che è molto incline a avere, nel senso a non gradire sempre troppo il successo, non supportare troppo il successo, non sempre, ma questo succede. Quindi non è stato facile per noi continuare a mantenere lo stesso livello di energia, lo stesso livello di positività, la stessa voglia di fare, di crescere, di fare ancora meglio, ma l'abbiamo fatto. Quindi questo per me è qualcosa di grande soddisfazione, genera grande soddisfazione in me, grande soddisfazione nel mio team e che ci tengo che arrivi come messaggio. Quindi le difficoltà si possono veramente trasformare in opportunità. Non voglio fare il motivatore del caso, non è questa la sede e non sono io, non è questo il messaggio che voglio dare, ma il messaggio che voglio dare è: se credi veramente in qualcosa, se la fai con passione, poi il risultato arriva, anche nel momento più difficile. E in più siamo stati, quello che anche ci ha reso, ci ha fatto mantenere questo livello, è che siamo stati sempre molto vicini a quello che è il nostro valore, a quelli che sono i valori del nostro brand, alla nostra unicità, a quello che abbiamo voluto portare in Italia, perché come molti di voi sanno, io vivo all'estero da tanti anni, ho lavorato e collaboro con l'estero da tanti anni, trovo che l'Italia abbia bisogno di queste cose, di un evento come questo, pieno di idee, pieno di positività, pieno di innovazione a 360 gradi.
Ok, quindi queste due delle cose soltanto social per far vedere che abbiamo fatto, che chi ci ha seguito abbiamo fatto delle challenge, 30 giugno challenge, SMT 2018 challenge, per raggiungere ogni volta il numero di ticket che volevamo raggiungere e abbiamo sempre raggiunto il risultato prima del tempo, quindi un grande lavoro da puntista social. Prendo questa occasione per ringraziare gli ambassador che dove state? Di Facebook veramente sono state lì a spingere qualunque cosa, a twittare, a fare stories, a dare le loro idee, addirittura c'è gente che ha stampato le proprie magliette con i nostri loghi, quindi voglio dire un fantastico lavoro. Gli abbiamo fatto queste card, ho preso qualche frase chiave che però come vedete viene sempre fuori il discorso dei valori, cioè queste persone si fanno portavoce del brand perché sposano i nostri valori. Quindi grazie agli ambassador. Una cosa, gli ambassador sono tutte queste persone con la maglietta bianca e con la maglietta nera e il logo sono a disposizione per voi in questi giorni per guidarvi, perché comunque la location quest'anno è ancora più grande, ci sono tantissime cose, quindi se avete domande fatele a loro. Quindi, cosa vi aspetta in questi 3 giorni? Quindi benvenuti nella rivoluzione digitale. Gli hashtag sono questi, ve li ricordo, usiamoli entrambi. L'anno scorso abbiamo fatto 22.000 con SMLIT e 11.000 con D-Days, quindi cerchiamo di superare questo target. Ok, abbiamo relatori, questo ci tengo a dire, lo sapete, però siamo veramente felici di avere anche un numero ancora più alto di relatori internazionali che arrivano da Londra, Parigi, New York, Berlino, San Francisco, ovunque. Abbiamo la categoria giovani, quindi quest'anno avremo professionisti grandi, vecchi, no, esperti, sto scherzando, come me, ma anche giovani che hanno fatto delle cose particolarmente belle in Italia. Li abbiamo invitati e siamo molto contenti di ascoltare le loro storie. Noi siamo creativi, quindi abbiamo creato, questo lo sto annunciando adesso, una selfie factory che in realtà è semplicemente un muro di palloncini che troverete nella sala 3 qui sopra e quindi siete, insomma, potete farvi tutti i selfie che volete con un bellissimo backdrop. Poi 6 Cheese, abbiamo il photo booth dove potete stampare e condividere la vostra foto con la cornice automaticamente durante l'evento. Lo trovate invece su The Bridge, quindi la zona qui sopra dove ci sono tutti gli sponsor. Abbiamo creato tutta una serie di speech ma anche workshop sempre nella sala 3, quindi esattamente dove c'è la Selfie Factory, e quelli saranno workshop molto più pratici e un pochino più lunghi, quindi spero insomma, che apprezzate anche questo, perché l'anno scorso non ha funzionato molto, quest'anno abbiamo aumentato il numero, ne abbiamo fatti 10, più di 10, l'anno scorso erano solo 2. Abbiamo un panel estremamente completo, nel senso che avremo influencer, manager, professionisti e tutte le case study sono veramente di successo, le abbiamo scelte veramente mettendoci tanto lavoro, 6 mesi di lavoro per scegliere le case study migliori in Italia. Ok, quindi siamo per innovazione, adesso non mi voglio dilungare troppo, quindi con tutto questo ve l'ho già detto, c'è il meet and greet con l'influencer dalle 15 alle 18 di venerdì, quindi domani, nella sala 2. Quindi avrete la possibilità di fare Q&A, fare tutte le domande che volete agli influencer, farvi le foto con loro, sono lì a disposizione per voi per 3 ore. Quindi è questa. C'è il corner di Nespresso, ne abbiamo 2, uno sotto e uno sopra, quindi il caffè è gratuito, potete andare lì con il vostro badge e avrete il caffè durante da 3 giorni. L'app ufficiale, non so, l'avete scaricata? Ok, quindi potete vedere anche le job title di tutti i partecipanti, mentre c'è qualcuno che magari vi interessa, poi potete insomma connettervi su Facebook, LinkedIn e quant'altro. Il programma lo potete consultare anche da lì, e poi c'è il social wall dove anche lì potete fare la foto se volete, che viene con la cornice, la potete automaticamente ricondividere. Tina l'avete scaricata? Sì. Sì, dentro ci sono, allora avrete, se utilizzerete il taxi, 25 euro di cashback, cioè vuol dire che vi verranno poi restituiti i soldi se volete utilizzare il taxi in questi giorni, in più avete 5 euro da spendere per il pranzo ai food truck che saranno qua fuori, avremo 4 food truck a disposizione per voi fuori, per i vostri momenti food, quindi 5 euro gratuiti. Wifi ve l'ho detto, guest eventi, inserite tutto, mi dicono che sta funzionando, se non funziona fatemi sapere. Un grazie particolare ai nostri staff partner, noi abbiamo a più di 60 media partner e partner, però ne cito sempre 2 o 3 che hanno
hanno fatto diciamo quel po' di più per noi e quindi ringrazio Antigicom24, Mediaset, Millionaire e Copernico. Ovviamente Yulm, perché insomma la scelta della location ovviamente è fondamentale, no? Per un evento del genere, devo dire un lavoro bellissimo, uno splendido lavoro. E miei sponsor vedete qua, ma li conoscerete nell'area foto, quindi grazie a tutti. Chiudo con la mia solita slide di chiusura, che è questo dove ricordo gli 8 steps per me to be great, quindi per avere successo sono passione, lavoro, focus, push, idee, improve, quindi migliorarsi sempre, servire, perché fare l'imprenditore, questo ci tengo, vuol dire fare qualcosa per gli altri. Non lo facciamo per noi, per il nostro ego, molti lo fanno per se stessi, per stare qui, ma in realtà bisogna voler fare qualcosa per gli altri, quindi servire, persistere, perché comunque è difficile, ma poi quando ci si riesce la soddisfazione è grande ed enorme. Restiamo in contatto, questi sono tutti i miei contatti, molti di voi ce li hanno già, però ve li do. Quindi, bene, iniziamo. Quindi invito, ecco, che cosa mi serviva? No, cartellina. Quindi iniziamo col primo speech. Abbiamo Isabella Lazzini di Huawei, Marketing and Retail Director, con uno speech su tecnologia e design 3.0 per una nuova Consumer Journey. Il caso Huawei Experience Store. Benvenuta Isabella. Ciao a tutti. Mi sa che devo prenderti il cambia slide. Sì. Questo è Sì. Siete in tantissimi. Ciao a tutti, sono Isabella Lazzini, Marketing e Retail Director di Huawei. A me piace oggi di raccontarvi una storia che è una storia di innovazione. In particolare